morto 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 conchiglia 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 piegare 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 coda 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 regalo regalo permesso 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 bersaglio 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 pallido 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 figura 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 eroe eroe morto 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 conchiglia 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 terreno che tone vediamo il pallido figura eroe eroe curioso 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 ambiente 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 carbone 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 ritorno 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 primestre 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 nativo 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 vita sviluppare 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 splendere cultura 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 curioso ambiente ambiente carbone carbone ritorno ritorno trimestre trimestre nativo nativo vita vita sviluppare sviluppare splendere splendere cultura cultura inserisci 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 Scommessa Rotaia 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 Personaggio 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 Pezzo Pezzo Nominare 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 Vivo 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 Punire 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 Tecnologia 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 Promettere. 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 Inserisci. Inserisci. Scommessa. Scommessa. Rotaia. Rotaia. Personaggio. Personaggio. Pezzo. Pezzo. Nominare. Nominare. Vivo. Vivo. Punire. Punire. Tecnologia. Tecnologia. Promettere. Promettere. Esperienza. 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 Difficile. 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 Catena. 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 Energia. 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 Po. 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 Condividere. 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 Soffitto. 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 Ruolo. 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 Pubblico. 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 Revisione. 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 Esperienza. Esperienza. Difficile. Difficile. Catena. Catena. Energia. Energia. Po. Po. Condividere. Condividere. Soffitto. Soffitto. Ruolo. Ruolo. Pubblico. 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 Revisione. Revisione. Dipartimento. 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 Ancora. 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 Grande. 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 Mobilia. Abilità. Mobilia. Mobilia. Abilità. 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 Terribile. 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 Perdona. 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 Collegare. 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 Costume. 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 Acciaio. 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 Dipartimento. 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 Ancora. Ancora. Grande. Grande. Mor Kingston. Mobilia. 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 Abilità. Abilità. Terribile. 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 Perdono. Perdono. Collegare. Collegare. Costume. Costume. Acciaio. Acciaio. Coperchio. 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 Portafoglio. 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 Disastro. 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 Amaro. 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 Rotolo. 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 Malattia. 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 Distruggere. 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 Giro. Giro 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 Drogheria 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 Chiacchierare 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 Coperchio Portafoglio Portafoglio Disastro Disastro Amaro Amaro Rotolo Rotolo Malattia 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 Distruggere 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 Giro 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 Drogheria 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 Chiacchierare Chiacchierare Torre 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 Selezionare Selezionare, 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 rimpiangere, rimpiangere, rimpiangere. ospite si verificano si verificano fornitura imposta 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 milione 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 divario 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 piatto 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 torre selezionare selezionare rimpiangere rimpiangere ospite ospite si verificano si verificano si verificano fornitura fornitura imposta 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 milione milione divario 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 piatto piatto medicina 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 giornale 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 Particolarmente. Somma. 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 Bagnato. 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 Affare. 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 Partire. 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 Febbre. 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 Nessuna. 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 Lamentarsi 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 Medicina Medicina Giornale Particolarmente Particolarmente Somma Somma Bagnato Bagnato Affare Affare Partire Partire Febbre Febbre Nessuna Nessuna Lamentarsi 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 Busta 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 Contrasto Contrasto Contatto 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 Votazione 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 Solito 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 massiccio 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 elettronica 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 grammatica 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 La zona La zona La zona La zona Incontro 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 Busta Busta Contrasto Contrasto Contatto Contatto Votazione Votazione Solito Solito Massiccio Massiccio Elettronica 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 incontro ogni volta ogni volta tuono rivista vero? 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 proprio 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 corso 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 lavello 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 sforzo sforzo enorme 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 desiderio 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 ogni volta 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 Vero? Proprio. Proprio. Corso. Corso. Lavello. Lavello. Sforzo. Sforzo. Enorme. Enorme. Desiderio. Desiderio. Coinvolgere. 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 Università. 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 Esempio. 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 Superare. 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 Bloccare. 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 Sbaglio. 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 Semplice. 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 Medio. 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 Copia. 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 Viaggio. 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 Coinvolgere. Coinvolgere. Co-involgere. Università. Università. Esempio. Co-involgere. superare bloccare bloccare sbaglio sbaglio semplice semplice medio coppia coppia viaggio viaggio esprimere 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 abbaiare abbaiare esprimere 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 speciale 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 già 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 vittoria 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 Globo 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 Deserto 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 Dubbio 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 Vigore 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 Esprimere Esprimere Abbaiare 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 Concentrarsi Concentrarsi Speciale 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 Già Già Vittoria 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 Globo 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 Diserto Deserto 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 Dubbio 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 Vigore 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 Concorso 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 Importante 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 comune comune campo campo marchio marchio la sconfitta la sconfitta la sconfitta negare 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 militare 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 accedere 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 concorso concorso importante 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 abbastanza abbastanza comune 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 la sconfitta la sconfitta la sconfitta la sconfitta gesto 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 risultato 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 romantico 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 improvviso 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 medico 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 trucco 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 scavare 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 regolare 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 ferro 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 normale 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 gesto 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 risultato risultato romantico romantico improvviso improvviso medico medico trucco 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 scavare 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 regolare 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 ferro ferro normale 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 diffusione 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 piccola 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 Uniforme Inventare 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 Applicare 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 Mezzi di trasporto Osso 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 Straniero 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 Diffusione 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 Inventare Inventare Applicare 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 Mezzi Mezzi di trasporto Mezzi di trasporto Mezzi di trasporto Straniero Straniero Appendere Appendere Colpire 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 Contro. Segretario. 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 Condurre. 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 Paziente. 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 Programma. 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 Trattare. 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 Mentre. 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 Ingoiare. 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 Nido. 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 Colpire. Colpire. Contro. Contro. Segretario. Segretario. Condurre. Condurre. Paziente. Paziente. Programma. Programma. Trattare. Trattare. Mentre. Mentre. Ingoiare. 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 Nido. Nido. Svegliare. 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 invidia moneta moneta selvaggio selvaggio ritardo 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 alluvione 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 eccellente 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 tenere conto tenere conto guadagnare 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 Svegliare Svegliare Clima Clima Invidia Invidia Moneta Selvaggio Ritardo Alluvione Alluvione Eccellente Eccellente Tenere conto Tenere conto Guadagnare Guadagnare Tariffa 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 Sciolto Sciolto Internazionale Internazionale Sussurro Internazionale Sussurro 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 Risolvere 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 Mistero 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 Guida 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 Attivo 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 Operare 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 Tariffa Tariffa Sciolto Sciolto Internazionale Sussurro Sussurro Risolvere Risolvere Difendere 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 Mistero Mistero Guida Guida Attivo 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 Operare Operare Paradiso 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 Disco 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 Celebrare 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 Centrale Centrale Centrale. Centrale. Evidenziare. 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 Confortevole. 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 Tempio. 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 Disattivare. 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 Polo. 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 Intelligente. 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 Paradiso. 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 Disco. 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 Centrale. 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 Evidenziare. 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 Electro. Pl pumice. Detail. Tempio. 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 Disattivare. Tempio. Polo Intelligente Intelligente Continua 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 Messa a fuoco Gestire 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 Appartenere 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 Elenco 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 Lupolo Villaggio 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 800 Libertar Libertà Libertà elemento strumento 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 continua messa a fuoco gestire gestire appartenere appartenere elenco elenco luppolo luppolo villaggio villaggio libertà libertà elemento strumento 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 modello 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 colpevole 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 arma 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 ago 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 calore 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 memoria memoria angolo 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 informale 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 Sezione Modello Modello Colpevole Colpevole Arma Arma Ago Calore Calore Memoria Memoria Angolo Angolo Esatto Esatto Informale Informale Sezione Sezione Lana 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 Caccia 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 Vaso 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 Esercito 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 tranne netto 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 trasmissione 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 progetto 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 femmina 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 lana lana punto punto caccia caccia vaso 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 esercito esercito tranne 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 netto netto trasmissione trasmissione relazione progetto progetto femmina femmina relazione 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 gioielli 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 parte inferiore parte inferiore parte inferiore battaglia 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 altrove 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 tendenza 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 tesoro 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 vario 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 servire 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 oceano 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 gioielli parte inferiore parte inferiore battaglia battaglia altrove altrove tendenza tendenza tesoro tesoro vario servire servire oceano oceano complesso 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 accanto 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 eccitato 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 ricordare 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 fallire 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 Superfice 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 Elettrico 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 Crudo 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 Pericolo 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 Fango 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 Complesso Complesso Accanto Accanto Eccitato Ricordare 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 Elettrico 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 Congelare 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 Aspettarsi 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 Comunicare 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 Avviso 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 Carriera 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 Fornire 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 Cotone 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 Seme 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 Noioso Noioso Proteggere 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 Congelare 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 Aspettarsi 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 Avviso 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 Carriera Carriera Fornire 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 This Fornire Noioso. Proteggere. Proteggere. Ammettere. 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 Tempesta. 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 Grido. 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 Dimostrare. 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 Scopo. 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 Bellicia. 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 Pelliccia. Fragola. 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 Elementare. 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 Finale. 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 finale soldato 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 ammettere ammettere tempesta tempesta grido grido dimostrare dimostrare scopo scopo pelliccia pelliccia fragola fragola elementare elementare finale finale soldato soldato cura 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 pigro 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 impaurita impaurito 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 carica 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 Generale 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 Eccitare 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 Fabbrica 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 Antenato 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 Ciotola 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 Poesia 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 Cura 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 Figro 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 Impaurito Impaurito Carica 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 Generale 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 Eccitare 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 Fabbrica Fabbica Antenato Antenato Ciotola Ciotola Poesia Poesia O O O O Pasto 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 Riforma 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 Discussione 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 Sebbene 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 Indice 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 Rapido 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 Capaci Arco Arco Piuttosto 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 O O Pasto Pasto Riforma Riforma Discussione Discussione Sebbene Indice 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 Rapido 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 Capace Capace Arco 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 Piuttosto Piuttosto Altezza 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 Coraggioso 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 Doppio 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 Stomaco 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 Modificare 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 Simile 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 Rimuovere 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 lavanderia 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 altezza altezza coraggioso coraggioso marca marca doppio doppio orgoglio orgoglio stomaco stomaco modificare modificare simile simile rimuovere rimuovere lavanderia lavanderia calma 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 il calma ados passeggeri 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 sciopero umore umore pianeta apparire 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 baia baia antico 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 perciò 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 al di là al di là al di là calma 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 passeggeri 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 sciopero sciopero umore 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 pianeta pianeta apparire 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 baia baia antico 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 perciò perciò al di là al di là al di là salvare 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 caro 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 soggetto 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 la libertà la libertà la libertà la libertà raccolto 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 rango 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 saggezza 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 orrore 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 maniglia maniglia castello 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 salvare salvare caro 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 RACCOLTO RANGO RANGO SAGGEZZA SAGGEZZA ORRORE ORRORE MANIGLIA MANIGLIA CASTELLO CASTELLO TESORO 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 CELLULA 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 TRIGIONE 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 BARBIERE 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 INDIPENDENTE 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 UNIONE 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 accettare leggero leggero gomito chiaro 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 trigione barbiere barbiere indipendente unione accettare accettare leggero leggero gomito gomito chiaro chiaro principio principio migliore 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 nello stesso modo nello stesso modo sapone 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 rispondere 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 squalo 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 pace pace generazione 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 ingannare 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 principio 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 migliore migliore generale nello stesso modo negliore esape di l'arriza di rispondere rispondere dal Squalo Pace Pace Generazione Generazione Gusto Gusto Ingannare Ingannare Diapositiva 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 Vicino di casa Vicino di casa Vicino di casa Vicino di casa Fissare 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 Periodo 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 Allacciare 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 Confine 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 Pelle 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 Bacchette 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 Guadagno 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 Accento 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 Diapositiva Diapositiva Vicino di casa Vicino di casa Fissare Fissare Periodo Periodo Allacciare Allacciare Confine Confine Pelle Pelle Bacchette Bacchette Guadagno Guadagno Accento Accento Ponte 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 Lode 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 Dividere Dividere Giudice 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 Polvere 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 morbido morbido fisico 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 ponte ponte pietà pietà zanzara zanzara assistere assistere lode lode dividere dividere giudice giudice polvere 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 morbido morbido fisico fisico respiro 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 doccia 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 Comporre Droga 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 Richiesta Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Avventura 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 Breve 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 Masticare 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 Autore Respiro Respiro Duccia Duccia Comporre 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 Droga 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 Richiesta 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 Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Avventura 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 Masticare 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 Autore Autore Bomba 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 Possibile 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 COSTA DOVERE DOVERE OBJETTIVO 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 VELENO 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 SALVO CHI SALVO CHI SALVO CHI SALVO CHI SALVO CHI SALVO CHI gettare modulo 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 cavolo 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 bomba bomba possibile possibile costa costa dovere dovere obiettivo obiettivo veleno veleno salvo che salvo che gettare gettare modulo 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 cavolo cavolo campagna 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 Equilibrio Commercio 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 Prestare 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 Gioventù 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 Dozzina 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 Palcoscenico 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 Tartaruga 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 Ordine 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 Funzione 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 Campagna Campagna Equilibrio Equilibrio Commercio Commercio Prestare Prestare Gioventù Gioventù Dozzina Dozzina Palcoscenico Palcoscenico Tartaruga Tartaruga Ordine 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 Funzione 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 Consistere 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 Dedicare Solido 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 Vagare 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 Importa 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 Forza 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 Gentile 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 Meravigliarsi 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 Vano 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 Incidente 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 Consistere Consistere Dedicare Dedicare Solido Solido Vagare Vagare Importa Importa Forza Gentile Gentile Meravigliarsi Meravigliarsi Vano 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 Incidente Incidente Mancanza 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 Tentativo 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 esistere nessuno nessuno sembrare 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 lavoro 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 piangere piangere azienda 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 tradizione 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 mancanza mancanza tentativo tentativo nipote nipote esistere esistere nessuno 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 sembrare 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 lavoro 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 piangere piangere aspettare azienda azienda tradizione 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 Pubblicizzare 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 Ordinario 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 Termine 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 Hanima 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 Sollevamento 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 Volo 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 Nebbia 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 Personale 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 Campione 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 Capacità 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 Pubblicizzare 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 Ordinario Ordinario Termine Termine Anima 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 Sollevamento Sollevamento Volo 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 Campione. Capacità. Capacità. Muto. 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 Via. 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 Sindaco. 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 Recuperare. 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 Reddito. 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 Raggiungere. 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 Entro. Intelligente. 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 Dietro a. Dietro a. Dietro a. Dietro a. Muto. Muto. Via. Via. Sindaco. Sindaco. Recuperare. Recuperare. Reddito. Reddito. Raggiungere. Raggiungere. Aquila. Aquila. Entro. Entro. Intelligente. Intelligente. Dietro a. Dietro a. Riparazione. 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 Allarme. Allarme Aereo Debito Prestito Prestito Paura Paura Gigante Attraverso Attraverso Riparazione Riparazione Allarme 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 Aereo Aereo Debito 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 Prestito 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 Paura Paura Traccia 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 Gigante Gigante Diavolo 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 Attraverso Attraverso Licio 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 anziché forse parente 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 isola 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 però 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 anziano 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 posto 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 insistere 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 liscio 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 anziché anziché forse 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 parente parente isola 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 POSTO INSISTERE DELIBERATO DELIBERATO MONTAGNA CAPITOLO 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 DIPLOMATO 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 Crescere Crescere TALENTO TALENTO TELAIO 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 ALBA ALBA RAGIONARE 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 FUMO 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 DELIBERATO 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 DIPLOMATO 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 DIZIONARIO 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 MITE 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 ALA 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 POLMONE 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 SALIRE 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 Serratura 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 Badante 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 Probabile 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 Pentola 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 Secondo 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 Dizionario Dizionario Mite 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 Aala Aala Polmone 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 Salire Salire Serratura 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 Badante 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 Probabile Probabile Pentola Pentola Secondo Secondo Avanti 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 Due volte Due volte Due volte Due volte Molto diffuso Molto diffuso Molto diffuso Molto diffuso Confrontare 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 Esame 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 Piacere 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 Diligente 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 Proprietà propietta propietà creare creare marzo avanti due volte molto diffuso confrontare confrontare esame piacere piacere diligente diligente proprietà proprietà creare creare marzo marzo confuso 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 documento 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 locanda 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 vento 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 prendere prendere in prestito considerare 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 Annunciare Annunciare Dolorante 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 Filo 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 Premio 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 Confuso Confuso Documento Documento Locanda Locanda Evento Evento Prendere Prendere in prestito Prendere in prestito Prendere in prestito Considerare Considerare Annunciare Annunciare Dolorante Dolorante Filo Filo Premio Premio Cittadino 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 Signore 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 Esaminare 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 Articolo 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 Durante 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 Tutore Settare Mattere Battere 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 tra manica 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 guerra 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 competere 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 cittadino cittadino signore signore esaminare esaminare articolo articolo durante durante battere battere tra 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 manica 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 guerra guerra competere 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 dolore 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 rifiuto rifiuto riva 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 minuscolo falso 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 al цы aciendo waldo struttura struttura ordinato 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 ricchezza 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 dolore dolore rifiuto rifiuto riva riva minuscolo minuscolo falso falso valore valore necessario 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 struttura struttura ordinato ordinato ricchezza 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 salutare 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 onesto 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 lucchezza lunghezza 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 di base di base di base di base pratica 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 secolo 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 amo più amo più amo più amo più completare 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 vantaggio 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 storia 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 salutare salutare onesto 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 lunghezza lunghezza di base di base di base pratica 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 secolo secolo almeno amo più amo più ammupio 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 completare Completare Vantaggio Vantaggio Storia Storia Introdurre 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 Sangue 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 Pazzo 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 Tema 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 Fresco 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 Benedire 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 Tema Tema Eseguire Tema Tema tosse insetto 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 permettere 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 introdurre introdurre sangue sangue pazzo tema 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 fresco fresco benedire benedire eseguire eseguire tosse tosse insetto insetto permettere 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 anche se anche se anche se anche se anche se anche se schiavo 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 evitare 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 guardia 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 giurare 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 Avere successo Avere successo Avere successo Avere successo Bruciare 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 Rubare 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 Impiegare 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 Buco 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 Schiavo Evitare Evitare Guardia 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 Giurare Giurare Avere successo Successo Avere successo Avere successo Bruciare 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 Rubare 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 Impiegare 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 Buco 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 Ordinare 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 Vela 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 Stupido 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 Dipendere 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 Argento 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 ricevere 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 media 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 pacco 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 radice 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 ordinare ordinare cerimonia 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 vela vela stupido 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 dipendere dipendere argento argento usmono ricevere usmono ricevere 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 media media Comedia Pacco Radice Futuro Futuro Nozze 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 Farina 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 Scoprire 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 Passo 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 Locale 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 Forza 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 Senso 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 Prevision Previsione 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 Forza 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 Nozze Nozze Farina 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 Locale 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 Forza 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 Previsione Previsione Errore Errore Omale a rendersi conto comune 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 recinto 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 per tutto per tutto per tutto per tutto superiore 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 vista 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 seguire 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 complicato complicato fredda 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 errore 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 rendersi conto rendersi conto comune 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 ecco comune ecco per tutto ecco per tutto Superiore Superiore Vista Vista Seguire Seguire Complicato Complicato Fretta Fretta Abitudine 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 Rispetto Rilassare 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 Dritto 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 Totale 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 Cipolla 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 Rapporto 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 Abitudine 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 Amiche Sabite Cipolla Rapporto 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 Rapporti Rapporto Umano Dritto Attività commerciale Totale Cipolla Infatti Rapporto Ripetere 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 Pillola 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 Attacco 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 Di valore Di valore Di valore Di valore Messaggio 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 Minore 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 Certo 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 Decidere Capitano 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 Gara Gara Ripetere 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 Amore Certo Certo Lo Decidere Decidere Capitano Capitano Gara Gara Ladro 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 Esportare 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 Madro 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 impiegato impiegato fino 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 valle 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 inquinare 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 chiuso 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 impiegato fino valle inquinare inquinare chiuso chiuso sfondo sfondo deluso maleducato maleducato comunità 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 quasi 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 amicizia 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 guai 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 bus sis guai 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 solitario perdita nervoso sfida maleducato comunità quasi quasi amicizia amicizia guaio strofinare strofinare solitario solitario perdita perdita nervoso nervoso sfida sfida santo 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 immediato immediato grano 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 di lace Diverso Fascino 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 Inoltrare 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 Stanco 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 Santo Immediato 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 Grano Grano Conto Conto Pregare Pregare Chiodo Chiodo Diverso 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 Fascino Fascino Inoltrare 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 Stanco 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 Prezzo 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 Pari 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 Scalata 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 Versare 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 Rivale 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 Assumere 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 Addormentato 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 Opportunità Conferenza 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 Terra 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 Prezzo Prezzo Pari Pari Scalata Scalata Versare Versare Rivale Rivale Assumere Assumere Addormentato Addormentato Opportunità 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 Conferenza Conferenza Terra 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 Ceco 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 Familiare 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 Inattivo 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 Acquista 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 Angelo Movimento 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 Sorpresa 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 Roccia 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 Cieco Cieco Familiare Familiare ELEGGERE ELEGGERE Inattivo Inattivo Soffio Soffio Acquista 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 Angelo Angelo Movimento Movimento Sorpresa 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 Roccia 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 Hanke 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 Tendere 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 Suolo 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 Temperatura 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 Moltiplicare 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 Falegname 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 Flusso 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 Capitale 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 Vasto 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 Esercizio Esercizio Hanke Hanke Tendere Tendere Suolo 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 Temperatura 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 Moltiplicare Moltiplicare Infine Olze Kalemi Falegname Walemi Falegname Flusso Caes Y Cip A Y Cip Vasto. Esercizio. Esercizio. Preparare. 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 Spazzatura. Spezzatura. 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 Spaventare. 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 Orgoglioso Orgoglioso Aumentare Impressionare Impressionare Popolazione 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 Gomme da cancellare Gomme da cancellare Gomme da cancellare Gomme da cancellare Affettuoso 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 Preparare Preparare Spazzatura Spazzatura Spaventare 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 Onore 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 Orgoglioso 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 Aumentare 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 Impressionare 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 Popolazione Popolazione Gomme da cancellare Gomme da cancellare Affettuoso Affettuoso Violento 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 Favore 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 Sotto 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 Aquilone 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 Vergogna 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 Logico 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 Pilot Irrit auto Irritato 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 Marina militare. Fondo. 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 Lotto. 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 Violento. Violento. Favore. Favore. Sotto. Sotto. Aquilone. Aquilone. Vergogna. Vergogna. Logico. Irritato. Logico. Irritato. Irritato. Marina militare. marina militare fondo lotto ramo ramo principale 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 significare significare discutere discutere cliente cliente variare perdonare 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 produrre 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 causa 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 singolo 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 ramo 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 principale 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 cliente cliente pari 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 Palazzo Foglio Giusto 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 Compito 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 Clinica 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 Far cadere Far cadere Far cadere Corretta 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 Danno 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 Parecchi Parecchi Coraggio Coraggio Palazzo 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 Foglio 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 Giusto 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 Foglio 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 Danno Combattimento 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 Farfalla Maniera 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 Unità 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 Speziato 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 Consigliare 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 Spazio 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 Condanna Frase Condanna Frase Condanna Frase Ridurre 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 Forma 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 Combattimento Combattimento Farfalla Farfalla Maniera Maniera Unità Unità Speziato Speziato Consigliare Consigliare Spazio Spazio Condanna Frase Condanna Frase Ridurre Ridurre Forma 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 Cuscino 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 Nota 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 Supra Sopra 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 Immagine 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 Contanti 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 natura natura ammirare ammirare cuscino peso nota nota sopra acido immagine immagine contanti con tanti dispessore dispessore natura natura ammirare ammirare strano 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 situazione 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 tribunale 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 Adolescente Adolescente Livello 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 Depresso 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 Accadere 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 Folla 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 Compagno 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 Strano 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 Situazione Situazione Tribunale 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 Né Né Adolescente Adolescente Situazione Libro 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 folla compagno compagno seppellire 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 timido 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 porto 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 mente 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 perdere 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 forno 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 silenzio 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 aspro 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 effettivo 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 seppellire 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 timido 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 porto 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 possiclare seppellare silenzio aspro aspro adulto adulto effettivo effettivo attraversare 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 maschio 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 disposto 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 da da segreto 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 voce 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 riga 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 diminuire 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 carità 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 attraversare maschio disposto da segreto voce riga diminuire carità carità grave grave interesse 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 ufficiale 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 bollire indovina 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 diario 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 altamente altamente Altamente. Altamente. Muscolo. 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 Sveglio. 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 Male. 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 Ansioso. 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 Interesse. Interesse. Ufficiale. Ufficiale. Bollire. Bollire. Indovina. Indovina. Diario. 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 Altamente. Altamente. Muscolo. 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 Sveglio. Sveglio. Male. Male. Ansioso. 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 Grado. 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 Rimanere. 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 Opinione. Opinione Stampa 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 Universo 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 Offrire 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 Conversazione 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 Scimine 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 Scivolare Momento Grado Rimanere Opinione Stampa Universo Universo Offrire Offrire Conversazione CRIMINE CRIMINE Scivolare Scivolare Momento Momento Estensione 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 Avvisare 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 Formale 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 nazione nazione fusione fusione importare importare litigare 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 cervello cervello scuotere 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 educare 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 estensione estensione avvisare avvisare formale formale nazione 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 fusione fusione Importare Importare Litigare Litigare Cervello Cervello Scuotere Scuotere Educare Educare Fatto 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 Perfizionare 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 Sì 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 Sincero Sposare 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 Tacco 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 Effetto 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 Citare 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 Gioia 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 Fatto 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 Perfizionare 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 Sposare Certamente L'horario Non l'amorario est come scuola si può l'amorario UFFINI E-SY lavorare Citare Gioia Gioia Desideroso Desideroso Fortuna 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 Regione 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 Sentiero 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 Arvolgere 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 Ombra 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 Allievo Allievo Aderire Aderire Legge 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 Noce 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 Regione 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 Capo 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 Noce Noce Mordere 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 Carburante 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 Scambio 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 Conveniente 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 Stipendio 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 Obbedire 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 Utile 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 Da qualche parte Da qualche parte Da qualche parte Da qualche parte Crudele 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 Mettallo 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 metallo mordere mordere carburante carburante scambio scambio conveniente conveniente stipendio stipendio obbedire obbedire utile da qualche parte da qualche parte da qualche parte crudele crudele metallo metallo si vergogna si vergogna si vergogna si vergogna incoraggiare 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 sperimentare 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 palestra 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 come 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 immaginare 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 cartone animato cartone animato cartone animato cartone animato menzogna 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 gola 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 nemico si vergogna si vergogna incoraggiare incoraggiare sperimentare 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 palestra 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 come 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 Immaginare Cartone animato Cartone animato Menzogna Menzogna Gola Gola Nemico Avere intenzione Candela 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 Raccogliere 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 Spiegare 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 Raramente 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 sparare divertire impostato impostato pilota pilota quantità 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 avere intenzione avere intenzione candela candela raccogliere raccogliere spiegare spiegare raramente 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 sparare sparare divertire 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 impostato impostato pilota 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 quantità quantità vuota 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 sicuro sicuro a voce alta a voce alta pistola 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 Colpa. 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 Società. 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 Contenere. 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 Sabbia. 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 Ingresso. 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 Interno. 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 Vuota. Vuota. Sicuro. Sicuro. A voce alta. A voce alta. Pistola. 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 Colpa. Colpa. Società. Comunicare. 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 interno interno senza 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 sordo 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 soffrire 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 scomparire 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 sala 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 向parire preferire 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 inferno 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 annulla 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 invito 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 linguaggio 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 senza senza sordo sordo soffrire scomparire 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 preferire preferire inferno Inferno Annulla Annulla Invito Invito Linguaggio Linguaggio Romanzo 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 Descrivere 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 Sociale Sociale Credere Credere Costo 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 Stretto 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 Cenno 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 Far sapere Far sapere Far sapere Far sapere Romanzo Descrivere Altro Sociale Sociale Itinerario Itinerario Credere Credere Costo Costo Stretto Stretto Cenno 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 Far sapere Far sapere A A A A A A A A Grazie a tutti.